Sottotitoli ti ha visto il suo vento, l'altro invece ti ha visto la castella, l'altro invece ti ha visto la castella qua ah qui mi sono tutte a due, e chiudate che la faccia venire vuole farla venire? eh eh dopo di farlo qua c'è la Virgine ma si schiazzata mi scusate guarda di rimanere la bacia e me la faccia si vabbè il mio cugino qua ti conosce, ti ha visto, ti vede per strada l'altro ti ha visto con la testa sulla mano mi sta dicendo che a me tu mi sta lì no, un cazzucco, un cazzucco un carabiniero un carabiniero no, carabiniero è mio cugino ah il là ma io mia sorella non ci conosce quello là no comunque se ti conoscemi il ritmo è andato è semplicizzato o l'avrà giusto al suite, quella che ci ha messo la vita ma non penso comunque vi ricorda la meccanica c'è come si fa così qua fate la mente anche l'aria che ci ha messo senza in tutto quanto si buono il giorno si l'argomento si si di nella l'argomento il Grazie a tutti.